Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous expliquer la négation en français. La frase negativa in francese, ragazzi, è piuttosto semplice. La sua formazione non è, diciamo, troppo problematica, però va capita, appunto, tutta la sua struttura. Allora, oggi utilizzerò questo schema che ho preparato per voi a computer. In francese, dicevo, la frase negativa ha la seguente struttura, quindi si parte dal soggetto, si mette il ne oppure il n', scusate, davanti a un verbo che inizia per vocale o a camuta, il verbo appunto e il pa. Quindi notiamo subito che rispetto all'italiano abbiamo due elementi negativi nella frase. In italiano noi la negazione la costruiamo col semplice non so, io non mangio la mela, io non studio abbastanza, ecco, queste cose qua. Quindi in francese invece ho bisogno di due elementi negativi che sono il ne e il pas. Questa però, ripeto, è la struttura base. Ci sono poi delle considerazioni da operare in seguito. Regardons quelques exemples ensemble. Alors, je ne suis pas italien. Vous ne parlez pas espagnol. Nous ne sommes pas vos amis. Allora, quindi abbiamo io non sono italiano, quindi je ne suis pas, vedete dove si mettono il ne e il pas, no? Tra il soggetto c'è il ne e il verbo e dopo il verbo c'è il pas. Quindi vous ne parlez pas espagnol, voi non parlate spagnolo e nous ne sommes pas vos amis, noi non siamo vostri amici. Ricordatevi che il ne, come dicevo prima, si apostrofa davanti a vocale o a camuta, come avviene con il pronome je e non solo, anche col que, vedremo, col de, eccetera. Quindi abbiamo, non so, elles n'ont pas peur, loro non hanno paura. Je n'essaie pas de chanter, io non provo a cantare. Questo essayer è un verbo del primo gruppo con la Y, li vedremo nei verbi particolari, ma appunto perde la Y alle prime tre persone, all'ultima del presente. Comunque sia, questa è. Ricordatevi che nella frase negativa gli articoli partitivi du, de, la, de, non so se li abbiamo ancora fatti, diventano de, quindi tornano neutri, ok? È come se perdessero il genere. Quindi abbiamo il y a de la viande dans le frigo, non so, c'è della carne nel frigo, la viande è la carne femminile, la viande, e questo il y a vuol dire c'è e ci sono, lo vedremo, e appunto diventa il n'y a pas de viande dans le frigo, quindi il de là di prima ci diventa de. È come se perdesse il genere, quindi non c'è carne nel frigo e il francese vi chiede di tenere l'articolo partitivo, quindi il n'y a pas de viande diventa de perché la frase è negativa. Solo in un caso il ne e il pas stanno vicini in francese, vedete che sono separati dal verbo, quando abbiamo un verbo all'infinito, quindi un infinito negativo, per esempio, allora il me dit de ne pas parler, cioè lui mi dice di non parlare. Questo di non parlare è un infinito negativo, non parlare, giusto? Quindi non è un imperativo qua, attenzione. Il me dit de ne pas parler. Ecco, quindi qua abbiamo appunto il ne e il pas vicini proprio perché abbiamo un infinito. Allora, faisons quelques considérations sur une forme particulière de négation. Allora, c'è una forma particolare di negazione con rien, che vuol dire niente, personne, che vuol dire nessuno, plus, che vuol dire più, jamais, che vuol dire mai, e aucun. Quindi aucun vuol dire alcuno. La frase negativa appunto con rien, personne, plus jamais e aucun. Come si comporta questa negativa? È molto semplice, perché questi pronomi indefiniti, e nel caso di aucun è un aggettivo indefinito e plus e jamais sono degli avverbi, quindi attenzione, appunto con questi elementi il pas sparisce. Ok? Nella frase negativa cade il pas se ci sono questi elementi, quindi avrò solo il ne assieme a rien, eccetera. Vediamo un po' qualche esempio per rendere tutto più chiaro. Il n'y a rien à faire ici. Non c'è niente da fare qui. Ok, quindi abbiamo il n'y a, che è questo ne apostrofato davanti alla vocale i. Il n'y a rien à faire vuol dire non c'è nulla da fare, no?
Personne, nessuno n'a fait le devoir de maths aujourd'hui. Nessuno ha fatto i compiti di matematica. Non scordatevi il ne, ragazzi. Il pa però con questi elementi vedete che non c'è. Je ne peux plus sortir ce soir. Non posso più uscire stasera, quindi je ne peux plus sortir. Elle ne mange jamais de bonbons. Lei non mangia mai, vedete, no? Molto simile all'italiano, mangia mai caramelle. Dans mon sac, je n'ai aucun livre de langue. Aucun corrisponde all'italiano un po' desueto, ormai alcuno. Quindi nella mia borsa non ho alcun libro di lingue, nessun libro, noi diremmo ormai, no? Però ricordatevi che il francese ha molti elementi anticheggianti, se vogliamo dire. Quindi questo aucun lo usano ancora. Non posso mettere rien, ovviamente. Quindi attenzione, quindi je n'ai aucun livre, il pas sparisce. In realtà esistono alcuni verbi che tolgono il pa, quindi li potremo vedere, ma sono, diciamo, minori, ecco, per cui diciamo che questa è la cosa più importante da ricordare. Il y a en outre, inoltre, il y a une structure avec le ne e le que, che si chiama ne restrittivo. Cosa vuol dire ne restrittivo? È una finta negazione di fatto, ok? Quindi quando voi vedete in una frase questo ne e questo que, non è una vera negativa, ok? Bisogna stare attenti. Significa semplicemente soltanto. Seulement, quindi è sinonimo di seulement, solamente. Proviamo a vedere qualche esempio, perché questa forma ne que esisteva anche in un italiano letterario. Quindi se noi pensiamo in italiano un po' antico, vedrete che corrisponde il n'étudie que des verbes dernièrement. Vuol dire loro non studiano soltanto dei verbi ultimamente. In italiano sarebbe loro non studiano che verbi ultimamente, però ormai questa forma è antica, ok? Quindi sur la table, il n'a mis que des cahiers et des feuilles. Sul tavolo ha messo soltanto dei quaderni e dei fogli. Questa forma di ne que è assolutamente interscambiabile con quella di seulement, con l'avverbio solamente. Quindi sur la table il a mis seulement des cahiers, ha messo soltanto dei quaderni e dei fogli. Quindi le due modalità sono del tutto equivalenti e non avete niente da diciamo di cui preoccuparvi. L'importante però è saperla riconoscere, questa finta negazione. J'espère avoir été clair et complet. Si vous avez des questions, écrivez-moi quand vous voulez, ok? Se avete domande scrivetemi quando lo desiderate. Au revoir.